Due poesie inedite. Dopo il tempo della privazione, il corpo riprende a sillabare la sua grammatica, la mappa di un cruciverba ancora la rinfusa. Toccando di nuovo una gamba, si compila il verticale e la bocca si allarga, orizzontale. Ogni parte si anima sfiorata e al contatto dichiara il proprio nome. La schiena ridiventa schiena al tocco. Dicendo polso, si scolpisce un polso. Nella spola, tra materia e forma, curva, velluto, cuore. Solo così si ricompone il tutto, come la prima volta o dopo un lungo sonno. Ognuno si fa lievo all'altro e il corpo una lavagna, fitta di equazioni. Corpi come alberi. Nella stagione secca, il cerchio nel tronco si rileva appena. Sulla pelle è soffiato negli anni un vento ogni volta diverso, piegando cime, sollevando terra o ogni volta un nuovo anello. Così ci tempesta ancora il desiderio. Dalle radici ai rami si schiudono le ali alle cortecce. E dal fondo del corpo un coro che chiede e riceve risposta germoglia e ricalca il petto dalla schiena, intreccia e separa le ginocchia. Sei sempre tu, davvero? Sei ritornato e noi di nuovo uno, nella furia di un temporale, di un risveglio coniugale. Grazie. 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 Grazie.